Basta, abbiamo litigato tra di noi! Non siamo più... Trans! Che fai schifo? Che fai schifo? Che fai schifo? Vatta la pia mosche! Pezzi di cacca! Ma guardate, oh! Ma con cosa sto? Con cosa sto condividendo il mio mondo? Questi qua fanno tutti quanti schifo! Adesso li ucciderò uno a uno! Non mi va bene! Non mi va bene! Eravamo amici una volta! Adesso ci siamo litigati, io e i friends! E non c'è più un gruppo! Tranne se non si sistemeranno le cose! Ma non credo proprio! Mi raccomando, se volete che le cose si sistemino, lasciate like! Come si permettono? Come si permettono? Ok, basta, mi sono rotto le scatole! Adesso vi vado a distruggere le case! Iniziamo da quella di gruppo! Che è quello più, più, più rotto in bagno! Sì, perfetto! Mi sono munito degli attrezzi! In caso, prendo anche le armi di distruzione di massa! Ok, perfetto! Ok! Te lo meriti! No! Che stai facendo? No, non è venuto! No! Non è venuto! Non è venuto! Non sono i tuoi interessi! Da, lì, giù, ti faccio saltare in aria! Sì, te lo meriti! No! Cosa state facendo? Anche la casa di Ryan! Oh, mamma mia! Sì, sì! Dio, Dio, ho letto a casa! Com'è Dio, è la mia casa? Sì! Ehi, è stato a casa! Sì, è stato a casa! E' stato a casa! E' stato a casa! E' stato a casa! E' stato a casa! Sì! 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 Sì, buttala giù! Buttala giù Buttala giù Casa sua Sì Ok Questa risolta è malefichissima Aia No no Aspetta No No Meg Dov'è la casa tua? E lì in fondo ancora Non l'abbiamo toccata Rimarrà solamente Un buco Gigante Stupida Ivy Con i capelli simili ai miei Come ti permetti? Esatto Olè il gioco a casa di Sbri Ecco Olè No Cosa fa? Sì Porca craftonna Come ti permetti? Fate un giro Vai a cagare Ah no Non vale Brucia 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 Così I friends Si sono Sciolti Cosa è successo? Per quale motivo È successo una cosa del genere? Il loro villaggio così tanto amato È andato a pezzi Ma forse Non è giunta Realmente la fine È guerra aperta ancora qua davanti Ah l'ho presa Dove sono? Eccola Ehi pezzo di fardo Pesa Ah Aia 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 Non ne diso Aia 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 Cacchio Ma cavolo devo nascondermi sotto le trincee Questi qua Questi qua non sono più affarezzati Questi sono A parco Ah è notte le scatole È notte le scatole veramente adesso Ah si No Non va bene Ci deve essere pure un modo Per finire questa guerra Aia Aia In pace Anche perché io Crazy friends Non voglio che continuiamo a combattere ragazzi Morite E poi la scusa è davvero una stupida scusa Sapete per quale stiamo combattendo Perché praticamente Io Ho la casa più grande delle altre E io ho detto Non è vero ragazzi Non è vero E li iniziate a insultare Per tutte le cose brutte che hanno Esempio La casa di Meg è viola Come l'urcera Poi C'è la casa di Ivy Che in realtà non è quella di Ivy Ma è quella di Ryan E quindi li iniziate a sfottere per questo motivo E di conseguenza Devo trovare un modo Per fare la pace con loro Ma quale potrebbe essere Magari Devo pensarmelo un attimo Vediamo un attimo Intanto Intanto Devo andare da Meg Devo fare pace pian pianino Ok sì Posso riuscirci Posso riuscirci Dove credi di andare? Da nessuna parte Stupido Cosa ti è facendo? Cosa ti è chiamato? Meg Non spararmi Non spararmi Vuoi fare alleanza? Meg Io Sono Sono il tuo amico Meg Ahia mannaggia Aspetta Ti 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 Uccidi la rossa Ok perfetto Allora Io Voglio fare alleanza Meg Voglio stringere la pace pian pianino con tutti quanti Va bene? Ok va bene Stringi la mano Ok La mano Non darmi un punghi in faccia Perché altrimenti si spara in faccia Quindi No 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 Ok allora Quello che dobbiamo fare è farlo capire anche agli altri Esatto Agli altri friends Esatto Praticamente questo Ok pronta È impazzita Zoe Guardala Eh sì però se la continuiamo a uccidere non faremo mai pace con lei Quindi dobbiamo andare adesso da lei e fare pace Meg Capito? Vai Vai Ti schieno la strada Vai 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 Uccidi a crunco se rompe le scatole Vai Ah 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 No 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 Tranquilla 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 Aspetta l'abbiamo ammazzata per sbaglio Ho sbagliato Ah Che cosa ci fate voi nella mia zona? Da che vede via? Zoe siamo venuti qua per fare pace Aiai Dobbiamo fare pace con te No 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 Dobbiamo fare pace con te tranquilla Guarda butto l'arma No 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 ne ho mica altre cinque all'interno dell'inventario E comunque Aiai Ok Io voglio fare pace con te va bene Pian pianino Siamo sicuri Sì mi va la pace e non la guerra Non è che mi stai prendendo in giro No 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 Non è che mi stai prendendo in giro No parche miseria È proprio un idiota Meg Come glielo facciamo capire Sì è proprio un idiota E Facciamo pace No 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 Meg Non si fa pace così Meg No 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 Così va facciorlando Le sparando la nemico Ok Zoe Adesso io e te faremo pace Va bene Ok Io ti copro Come stai? Ciao tutto a posto Zoe Ok perfetto Adesso quello che dobbiamo fare è fare pace Con le persone in più Ah mannaggia Chi so io Ah Aiai Ok allora Adesso andiamo a fare pace con l'altra ragazza Va bene Che le ragazze Se i maschi vedono che sono tutte le ragazze che hanno fatto pace Ci aiuteranno Dovendete da Ivy Ok Sta nella casa di Ryan Quella è esplosa Ok Salta i corretti Ora Ti copro Devi ammettere che i miei capelli sono i migliori Vai Ti copro Vai Vai fuori Vai fuori Vai Ivy Ivi tranquilla Oh mio Gio Ragazzi Stai avendo un attacco di panico Aspette Aiutiamola Oh no Ivi vai tranquilla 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 Stiamo qua Ti vogliamo aiutare Ivy Capito Ma come aiutare Mi volevate uccidere No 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 Adesso ti vogliamo aiutare Capito Ivy Io non ho bisogno di aiuto Che ci fate Hai bisogno di aiuto Non mostratevi al fuoco nemico Ok Allora Adesso Elux Ora dobbiamo andare da Krukko Krukko Ok È la persona Meno forte Ok Rispetto a Elux Elux è il boss finale Esatto Doviamo correre verso Krukko E fare pace con lui Pronte Ok Proviamoci 3 2 1 Adesso Via Vai L'ha ucciso Però questa non è finita Dobbiamo invadere Krukko Mi invadiamo Krukko Mi invadiamo Krukko Fermati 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 Fai giù No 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 Krukko Krukko Vogliamo aiutarti Abbiamo fatto pace Vedi che stiamo insieme Esatto Non lo so Non mi fido Infidati Dobbiamo fare alleanza Se vogliamo Ecco Smettere di distruggere Tutto il caso Aspetta Krukko Adesso Va bene La tua alleanza Dobbiamo farla L'alleanza Krukko Ma perché Perché così Ritorniamo alla pace Noi smettiamo di uccidere E morire continuamente È stupido Uccidersi E morire continuamente Esatto Non si fa la guerra Non si fa la guerra Esatto Va bene Fa l'amore Non la guerra Ok Esatto Dobbiamo uscire Da questa situazione Bene Va bene L'abbiamo L'abbiamo convinto Adesso Ma la vuoi smettere Doviamo convincere Che cosa state facendo Tutti insieme Volete battermi Perché Siamo Deve essere Più forte La peccata di questo Porca miseria Ma come Oh no Ho uscito I missili Ragazzi Dobbiamo Dobbiamo Andarci insieme Venite dietro Tutti quanti L'albero Dietro Tutti quanti L'albero Ok Meg Vieni verso Questa parte Oh cacchio No Tranquillo Mamma mia Mamma mia Sare Ricaricati i missili Oh no Usarbo L'albero Polizioni Ok Ok Vengi invadere Elox Aspetta Elox Si è nascosto In quella In quella sorta Di sciame Di TNT Se la facciamo Esplodere Ci ha mancato Ci ha mancato Allora Quello che dobbiamo fare È andare a far esplodere Il TNT Dato che si è nascosto Lì Va bene Ragazzi Ok Accendino Vado io Ok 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 3 2 1 Vi copriamo Vi copriamo Vai Vai Coprimi Poco di copertura Poco di copertura Sei bravissima È salvato Cavolo Sì Ok Ragazzi Uccidetelo fino a quando Non lo capisce Uccidetelo fino a quando Vai per che miseria No No L'ho ucciso L'ho preso Uccidetelo sempre Fino a quando Non lo capisce Sì Strati Non dirà che i miei capelli Sono più belli dei suoi Ma sti cavoli dei tuoi capelli Nessuno importa Ma davvero Dobbiamo fare la pace Elox E no la guerra Sotto sotto Vanno se i miei capelli Saranno riconosciuti Dov'è Aspetti Elox Sta accadendo Aspetta Ho un ultimo colpo Che ce l'ha fatto Ah Basta Cavolo Allora Perfetto ragazzi In un loop Non spariamo più Perfetto Ok Deponiamo le armi Va bene Adesso Adesso Quello che dobbiamo fare Semplicemente mettere Una cosa sotto Il suo sedere Così lui si calmerà Ok Va bene Qualcosa Va bene Ok Vai mezzo Ecco brava Aiuto Anche poco Ok Ecco Perfetto Basta Basta Ok Va bene Basta Butta tutto Quello che avevo Perfetto Elox Hai visto Finalmente Ragazzi Basta fare la guerra Ok Non mi insulterò più Le case Va bene Ecco Grazie Perfetto Bravo Adesso Diamoci un bello abbraccio Abbraccio il ferrezetta Ok Ragazzi Vieni I coperni I migliori sono i miei E poi Adesso vado a arrivare qui Vieni Sì Ah Ah Eee Ragazzi Non mi dici C'è Ragazzi E vai Senza Ryan Perché è inutile Sì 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 Sì